In questi giorni l'ospedale di Schiavonia a Padova Sud soffre, ma riceve anche dei gesti d'amore, come questi fiori speciali. Sono dei fiori che una benefattrice, una donna normalissima, ha lasciato per tutti coloro che stanno lavorando in questo momento al reparto Covid di Schiavonia. Sono tantissimi mazzi ed ognuno ha un biglietto. Chiunque stia lavorando al reparto Covid di Schiavonia può prenderli, può portarli a casa e in queste ore, in questi giorni sono tantissimi post su Facebook di dipendenti che postano la foto dei loro fiori sistemati a casa e ringraziano questa benefattrice per il pensiero. Queste sono le cose belle che ci riempiono il cuore, ma non è finita con i fiori. Roberta è una dipendente dell'Ustra Euganea. Lei sta dipingendo in questi giorni sui muri del reparto di chirurgia un albero, che è l'albero della vita, e tanti fiori. Piante, fiori, che sono segno di speranza. Grazie Nicola, tra l'altro l'ospedale di Schiavonia è diventato in questi giorni un Covid Hospital. Vogliamo spiegare cosa vuol dire? Tutti contagiati da coronavirus che necessitano di cure ospedaliere, che siano di letti normali o di terapia intensiva o subintensiva, sono convogliati proprio in questo ospedale della Bassa Padovana. Ovviamente l'ospedale è chiuso, è aperto solo per questi pazienti che non possono neanche ricevere la visita dei loro familiari. È un momento molto delicato e questa struttura è chiamata proprio a gestire questa importante emergenza per tutta la provincia di Padova. Mi raccomando, state in casa, portate pazienza, vedrete che un po' alla volta ne usciamo e siete belli come i fiori che abbiamo visto. Buongiorno Martina.